lupetto viveva tra i monti su in alto tutte le notti la sua famiglia ululava come fanno i lupi da che mondo è mondo insieme intonavano una meravigliosa melodia e lupetto lupetto non sapeva ululare a malapena gli usciva uno striminzito guaito i suoi fratelli lo prendevano in giro non sai ululare non sei un vero lupo lupetto strazietto lupetto era molto triste non devi badargli lo rincuorava il papà e la mamma aggiungeva stai tranquillo col tempo ci riuscirai un giorno quando sarà il momento anche tu saprai ululare